La culla della storia americana è scolpita dal ricordo dei suoi eroi che hanno combattuto per la libertà. 1777-78 Washington soffrì privazione a Valley Forge nella sua lunga battaglia per la libertà. 1863 Lincoln disse una nazione è basata sulla libertà. 1917 Pershing guidò la sua flotta attraverso i mari. E anche oggi la battaglia per la libertà continua. Abbiamo preso i vestiti dalla vostra casa e ve li abbiamo portati. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Schambiamoci i pantaloni. Grazie a tutti. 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 Non è il posto adetto per darmi i pizzichi. Non ti stavo pizzicando. Grazie a tutti. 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 Sangue freddo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.